Per il comune di Siculiano lo spettacolo di ieri sera di Calandra e Calandra è stato l'inizio dell'estate mediterranea. Nel giardino del santuario all'interno del Festival del Mare del Gusto promosso dal Galp Flag Il Sole e l'Azzurro tra Selinunte, Sciacca e Vigata, il duo ha proposto una bella interpretazione della tradizione musicale siciliana dialettale. Il numeroso pubblico presente ha dimostrato di gradire lo spettacolo. Si marita un rosa, non ci sono siciliani, saride L'attesa adesso è rivolta al concerto di questa sera, in programma alle 21 a Borgo Bonsignore della Toscanini Jazz Orchestra diretta dal maestro Giacomo Tantillo. Si tratta dell'evento che il Galp Flag ha organizzato nel comune di Ribera. Per assistere alla serata è necessario prenotarsi sul sito flagsoleazzurro.it. Questi eventi rientrano comunque all'interno di un progetto che viene fatto per valorizzare la qualità del pescato locale e d'altra parte i singoli spettacoli sono sempre anticipati da una degustazione. Questi prossimi eventi in programma all'interno del Festival: Toscanini Jazz Orchestra questa sera a Borgo Bonsignore a Ribera a pagamento, Alfonso Veneroso il 26 luglio nel Parco Archeologico di Eraclea Mino a Cattolica Eraclea a pagamento, Nichi Nicolai il 27 luglio a Villa Romana a Realmonte a pagamento, Tintinnambule il 2 agosto a Tre Fontane di Campobello di Mazzara, in questo caso ingresso libero.